Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, intanto buon San Valentino a tutti, io sono Maullo941 e tu è benvenuto a tutti i maulliani in questo video Allora ragazzoli, oggi è venerdì, oggi non c'è la live, ma bensì vi porto il video di Five Nights at Freddy's 2 Iniziamo da questo ragazzoli, allora io non ci ho mai giocato raga, non ci ho mai giocato, quindi spero di tanto di non dovermi cambiare troppe mutande stasera con tutto assieme Allora ragazzoli, direi di non perdere tempo Aia, ma sbatto il ginocchio, mannaggia scrivania, vabbè piccolo piccolo, imprevisto che non c'entrava niente con il video Facciamo un new game ragazzoli e speriamo bene Con lo scopo del gioco qual è? Lo scopo del gioco è che noi, a quanto ricordo, siamo i guardiani di una pizzeria, non so che cosa, sì A new face of Freddy's Fritzbar's Pizza Perfetto, quindi noi siamo i guardiani della notte e dobbiamo stare attenti che non succeda niente di grave Il problema qual è? Che di notte questi robotonici, che non so come cazzarò si chiamano, prendono vita e ci devono fare spaventare molto per dirlo in italiano Ecco a posto, siamo partiti bene Ok, aspettate un attimo, come funziona? Ok, così mi giro da quel lato e dall'altro lato, ok Chi è questo che parla? Prima notte e mezzanotte, ok Io non mi ricordo a che ora finisce la prima Che cazzo, stai zitto, stai zitto, stai zitto Allora, stiamo calmi Così mi giro, light, ah, così accendo questo da qua E light così accendo questo da qua Press e hold ctrl, tu uso light Ok, perfetto Ah, così mi metto la maschera E a che serve la maschera, raga? Non lo so La maschera non so a cosa serve di preciso E questo, ah, questo sono per controllare le videosorveglianze, ok Questi sono i nostri tre bellissimi animali che prenderanno, robot che prenderanno vita durante la notte Allora, che stanno quindi nella camera numero 9 Ah, così ti posso illuminare Ah, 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 mi illumino, mi illumino di mezzo Camera 9, camera 11 Ok Camera 11, possiamo vedere pure Camera Ah, là ce n'è una a destra Mamma, che brutto questo, ma che è? Ok, quello lì è al suo posto Qui Qui non c'è nessuno Qui nei bagni non c'è nessuno Qui non c'è nessuno Qui non c'è nessuno No, allora, noi siamo Ah, questo è il tunnel da questa parte Il tunnel da quella parte Qui non c'è nessuno Qui non c'è nessuno E qui, mamma mia, che brutto questo E qua c'è una testa a terra smuzzata Va bene Ok, ah, i bagni, ah, si muovono tutte Ho capito Buono a sapersi Qui Non c'è niente Questa è la party room 4 Oh, qua c'è Balloons Qua c'è Crustle Clown Ok, torniamo come si torna Ah, ok, perfetto Qui c'è nessuno No Qui c'è nessuno No La torcia già si scaglie Abbiamo perso una di torcia Però già è l'una, raga Già è l'una Già non va tanto male Già è l'una Ok, ok Va bene, va bene La possiamo ricaricare la torcia Questo è sempre qua fermo Questi sono fermi Questi sono sempre tutti e tre Sì, questi sono sempre tutti e tre Qui c'era qualcuno No Dov'erano? Questo è sempre a terra Qui nel bagno non c'è nessuno Nei condotti Controllo condotti Controllo condotti Sembra tutto tranquillo Questi sono sempre lì fermi Dai, raga Abbastanza tranquillo Sta andando tutto abbastanza bene Dai Io mi preoccupavo Sono già le due di notte Dai Le due di notte Tutto va bene Le due di notte Tutto va bene Qua non ti muove nessuno Qua sono sempre tutti e tre fermi Io vi vedo Io vi vedo Non vi muovete Qui balloon è sempre fermo Il nostro cluster clown Questo è a terra Distrutto Questo è a terra distrutto Ok Perché questo? Che è successo? Wind up music Click Qua sono dei palloncini Non c'erano questi palloncini prima, raga Metti Metti la musica Metti Non so a cosa serve a questa musica Wind up music box Click E hold Metti tanta musica Così siamo tutti belli tranquilli Ok La musica l'abbiamo caricata Che è successo? Signal No, no Ne abbiamo perso uno, raga Ne abbiamo perso uno Dove è andato? Dove è andato quello? No, no, no No, no No, no No, che ci fa questo qua? Porca miseria Questo si inizia a muovere Questo si inizia Dov'è? Qua? Sì E quindi da dove sta arrivando? Qua sono tutti fermi Questo Che sta a fa? Sta a suonare la chitarra Da dove c'è andato questo? Ma non era qua questo qua? No, sono spariti tutti e tre Sono spariti tutti e tre Che cose brutte Che cose brutte C'è qualcuno nei condotti Qualcuno nei condotti Aspetta, aspetta Non è che c'è qualcuno qua? No Qua non c'è nessuno Sono le tre di notte, raga Sono le tre di notte Quando finisce la nottata? Porca di una miseria La musica La musica sta finendo Metti musica Metti musica Johnny Johnny Metti la musica Musica Maestro E questi Se ne sono nati tutti e tre E c'è qualcuno Qui nelle vicinanze Ho leggermente Un attimo di paura No Mamma Questo mi sta a guardare Questo mi sta a guardare male Allora Il coniglio è qua Il coniglio Il coniglio era qua Non è stava qua il coniglio Dove cazzo non è il coniglio? Qualcuno faccia arrivare Spuntare il coniglio Houston, Houston No La musichetta La musichetta sta a finire Sta la musichetta Mannaggia Non dura nulla Carica, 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 carica Carica la musichetta Dove sono, raga? Allora Questo sono sempre fermi Oh Questo Questo sta entrando nel condotto Questo sta entrando nel condotto Mamma mia Oh, questo è ancora nel bagno Va bene, va bene Si vede che era qualcosa di grosso Dove che doveva fare il bagno Va bene Questo sta entrando nei condotti Qui non c'è nessuno Qui non c'è nessuno Qua sotto c'è qualcuno Perché non mi funziona più la torcia? Raga, non mi funziona più la torcia No, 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 no Aspetta Vattene Vattene orsacchiotto bello Vattene Orsacchiotto bello C'ho la maschera Tu non mi vedi Tu non mi puoi vedere Tu non mi puoi vedere Orsacchiotto bello Tu non mi puoi vedere Se io ho la maschera Tu non mi puoi vedere Orsacchiotto bello Vattene orsacchiotto bello Ti prego orsacchiotto bello Ti prego Non mi fa spaventare Orsacchiotto bello Tendevi andare Ma lui rimane lì tutto il tempo A mettermi ansia Oh, prima o poi se ne va Dimmi che prima o poi se ne va No, è ancora lì È ancora lì Raga, siamo messi malissimo Che sta a succedere? Che No, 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 no È passato il coniglio È passato il coniglio Ok, il coniglio Se ne è andato È quello Ancora là Carica un po' di musica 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 Quello è sempre là sotto Mamma mia Ma perché non se ne va? Intanto il coniglio blu Ci è passato davanti Raga Il coniglio blu Ci è passato davanti Che sta a succedere raga? Aiuto, aiuto Quello è sempre là sotto Ma perché non se ne va? Qui c'è nessuno No, qui non c'è nessuno Qui non c'è nessuno Quello è sempre là Gli piace sta così Stiamo facendo il gioco del silenzio Il primo che ride perde praticamente Sono Sono tuo fratello Guardami Ho la tua stessa maschera Da orso brutto Te ne vai Da qua vicino Che mi metti anzi Ma che ore sono? Sono lì Madonna mia Raga Madonna mia Raga Madonna Non me l'aspettavo per nulla Madonna Ho tirato il mouse Dove cazzo l'ho finito? Mamma mia Non me l'aspettavo per niente Mamma La pelle toga nelle cosce C'ho raga Mamma mia Ma stiamo scherzando? Ma stiamo Ma io stavo scherzando Con l'orsacchietto bello Ma dai Ma non si fanno queste cose Raga Ma che giochi mi consigliate? Presta All the letter To reset All data Madonna mia Calma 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 E sangue freddo Facciamone un'altra Ce la posso fare Erano arrivati a quanto? Cinque ore Raga Sì sì Gli armatronici Che cosa simpatica Quell'orsacchiotto là sotto Ma poi chi era questo Che mi è saltato in faccia? Non ci ho completamente Fatto caso Madonna mia Ragazzuoli Che cazzo Ok calma Ripartiamo da capo Sono in mezzanotte Della prima ora Ok Ok stiamo calmi Stiamo calmi Respiro profondo Respiro profondo Respiro profondo Ce la possiamo fare Ok si riparte Si riparte Allora Con control usiamo la torcia Va bene Qua Zittiamo il telefono E per ora Io direi di risparmiarci La torcia Chi era che Che Carichiamo sempre Sta musica C'era qualcuno Che si è mosso Forse Ma non lo so Non c'ho Perché poi Non ho più controllato Niente raga Non ho più controllato Niente Mamma mia Mamma mia Niente Tanto per ora Sono tutti fermi Per ora sono tutti fermi Per ora Per ora stiamo tranquilli Per ora stiamo tranquilli Perché tanto sono tutti fermi Continuiamo a caricare qua La musichetta A pallettoni Così Non dovrebbe scaricarsi mai Questi sono sempre qua Tutti e tre Si Questi sono sempre qua Tutti e tre Qui c'è Crasti L'uomo palloncino L'uomo palloncino è lì Questo E' fermo lì Dobbiamo capire dove sono Qua non c'è nessuno Qua non c'è nessuno Qua non c'è nessuno Qua non c'è nessuno Qui non c'è nessuno E qui c'è Quello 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 a terra Con quell'altro I due a terra Va bene E ancora mezzanotte Tutto va bene Mezzanotte Tutto va bene Qui ci sono dei palloncini Così Per caso Clicca Clicca Metti musica Metti musica DJ DJ Metti musica La radio L'uomo palloncino è sempre qui I condotti sono liberi Questi Sono sempre tutti e tre qua Ok La prima ora è andata Raga La prima ora è andata La prima ora è andata Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Basta basta Di qua c'è nessuno No Qua c'è qualcuno No Qua c'è qualcuno No La prima ora è andata Raga Stiamo calmi Stiamo calmi Stiamo calmi Un attimo mi sono levato Quella maschera Un attimo Un attimo Impressionante Questi sono ancora tutti e tre qua Ok Nel bagno non c'è nessuno Qui vorrei vedere se c'è ancora L'uomo palloncino L'uomo palloncino c'è Sì L'uomo palloncino c'è Carica la musica Pallettoni Voglio musica Tutta forte Dove sono gli altri Questo è a terra E l'orsacchiotto brutto È anche la terra Ok l'orsacchiotto brutto è a terra Qui non c'è nessuno Qui non c'è nessuno Qui non c'è nessuno Qui non c'è nessuno E qua sono i bagni Ok Questi sono sempre tutti e tre qua fermi Perfetto L'uomo palloncino è lì E qui non c'è nessuno Ok E questo è ancora a terra Ok Va bene Ci siamo No no la musica sta finendo Musica Musica alla radio Musica Tutta la serata musica voglio Tutta la serata musica voglio Allora Questi sono ancora qui Dove l'uomo palloncino Non mi ricordo dove l'uomo palloncino Dove l'uomo palloncino E qua Questi sono a terra Ok quindi 8 8 Ok 8 10 Per l'uomo palloncino Questi sono ancora qua Qui Non c'è nulla Qui Questo è a terra 4 7 Bagni 8 abbiamo detto Questi sono a terra Tutte e due Questi sono fermi Ok Musica Musica alla radio No questa radio Ma musica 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 Sono le due Sono le due raga Sono le due e tutto va bene Sono le due e tutto va bene Sono le due e tutto va bene Abbassa Qui c'è nessuno No Là sotto c'è nessuno No Qui c'è nessuno No Ok Calma calma È stanco e freddo 9 Ci sono ancora tutti e 3 Qua sono i palloncini che volano Questo è ancora a terra L'uomo palloncino è qui Ok E poi 8 8 e 2 Sono tutte e due lì a terra Sono le tre raga Sono le tre e tutto va bene Sono le tre e tutto va bene Raga Musica musica Metti musica Metti musica Così gli fa compagnia Metti musica Metti musica Metti musica Metti musica alla radio DJ Questi sono ancora tutti e tre qua No Porca miseria No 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 Non c'è No a posto Ne abbiamo persi due Ne abbiamo persi due signori Domino palloncino No No Che cazzo Allora Questa è qua Questa è Come si chiama Titti è qua Titti è qua Carica Carica sta musica Sono le tre Sono le tre raga Sono le tre Nei condotti non c'è nessuno Nel corridoio Nessuno Ok Allora Qui Qui non c'è più nessuno A posto L'omino palloncino No L'orso brutto L'orso bello si è spostato L'orso bello è là dietro raga L'orso bello è là dietro Titti è ancora qua Titti No Titti non è più qua No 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 Bassbun è pure qua Bassbun è pure qua Se stanno avvicinare raga Se stanno avvicinare Se stanno avvicinare Questa cosa non va bene Si stanno avvicinando E questa cosa non va bene Si stanno avvicinando E questa cosa non va bene Carica Carica la musica Sono le quattro Quando finisce la notte Porca miseria Carica la musica Carica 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 Musica alla radio Musica alla radio Raga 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 dai Ma quantomeno notte Oh l'orso brutto è qua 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 Carica un altro po' di musica Carica Carica la musica alla radio Carica la musica a pallettoni L'orso brutto è qua Titti è ancora lì Nei condotti c'è nessuno Nei condotti non c'è nessuno Qua questo si sta infilando nel condotto E non va per niente bene Titti è ancora qua ferma L'orso brutto è ancora là sotto Sì, qui c'è qualcuno o no? Qui c'è qualcuno o no? L'orso brutto è molto vicino L'orso brutto è molto vicino Che ore sono? Le quattro Le quattro Metti, metti, metti questo Le quattro Stiamo tranquilli Orso brutto vattene Orso brutto Non me la levo più la maschera raga Non me la levo più No, no Può finire la musica Può arrivare quella delle pizze Può chiamare chiunque Non me la levo più la maschera raga Non so più che ore sono La torcia non funziona Perché non funziona la torcia Quando c'è la maschera messa? No, sta finendo la musica raga Sta finendo la musica Cosa succede quando finisce la musica? Cosa succede? No, non me la levo la maschera No, no Non esiste Non esiste proprio Non esiste proprio che mi levo la maschera No, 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 no Non esiste proprio Oh, sta succedendo qualcosa Bass Bunny, Bass Bunny C'è passato davanti Bass Bunny raga C'è passato davanti Bass Bunny C'è passato davanti Bass Bunny Metti la musica Metti la musica Sono le 5 Sono le 5 Sono le 5 Raga, ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare raga Ce la possiamo fare Metti musica Metti musica Metti casco Leva casco Qui c'è qualcuno o no? Qui c'è qualcuno o no? Là sotto c'è nuovamente l'orso brutto Che però si deve avvicinare all'orso brutto Per crearci problemi Dai, dai Metti musica Metti musica Sono le 5 Dai, da quando finisce la notte? Porca miseria L'orso brutto si è avvicinato di brutto L'orso brutto si è avvicinato di brutto La musica l'abbiamo ricaricata raga Quando finisce la notte? Che dovrei un attimino andarmi a cambiare le mutande raga Quando finisce la notte? Te ne vai orso brutto? Te ne vai? Non sei più un orso bello Non sei l'orso bello Sei un orso brutto Raga, raga Che succede? Le 5 Le 5 ce l'abbiamo fatta raga Prima notte superata Dai, dai Andata bene Andata bene Dai, dai La prima notte è stata fattibile Seconda notte Non se ne parla minimamente ragazzoli Non se ne parla proprio minimamente ragazzoli Detto questo io vi ringrazio per la visione Vi ringrazio per il like Vi ringrazio per i commenti Io vi mando un abbraccione a tutti Vi auguro una buona serata Ragazzoli Ciao carissimi maulliani Bella raga Ciao Bye